Siamo allo scontro richiesto da... The Drooler The Drooler Mr. Buddha Questo è il mio nome, questo è il mio nome Don't worry, senza maglia Mamma mia Contro Sugar Daddy Sexy Cano, scelto da Walter E lo scelgo così Difficoltà difficile, l'uomo ha da puzzà E il tutto lo andiamo a fare In un posto dove c'è molta puzza La pozza dei morti Seriamente, qua non si può notare Ho sbagliato a mettere il coso che non ho fatto Cos'è questo? È Tekken per caso Siamo in Tekken Hagia Porco E soprattutto a Walter che gli piace La sassizia australiaia La sassizia australiana Insomma Quanto diverso da Tekken E sto game Pezzo di fango No, e lo sapevo No, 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 no Sì, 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 sì Amma mia il primo tentativo Buddha glielo butta Walter First try Amma mia che metto il vessillo per terra Che sono manco capace di usare il vessillo A tastro Un candor, culo No An Ma Ma non lo sapevo che potevi tirare giù il coso Ma vaffan bagno No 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 È vero che ci si parla con R2 Che non mi viene in mente No, no, ha cambiato la cosa Fermi tutti Anche se sono due incontri Mi è venuto in mente adesso la categoria E mo ci metto 80 anni, ne Perché ci metto 80 anni Però Zomma, zomma Allora Entra qua Gestore streaming Poi, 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 poi Sì, questo Porta combat Mortal Mortal Eh, domani not Mortal Combat No, X11 Mortal Combat 11 Fina E voilà Mob Vediamo quanto tempo passa prima che Salti fuori in sat Final round Fight Ciucchia Biatelo tutto Che te magno tutto Adacca Cacca No Si fammela adesso però Non farmela dopo che mi fai cagare addosso Guardalo, guardalo, guardalo Infame lurido No Lo sapevo Ma ho vinto lo stesso Elenco mosse Cosa gli devo fare a Walter, caro Buddha Fatality o friendship A lei la scelta Tanto l'ho già battuto Mu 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 Quale, quale Se fai fatality Eh, sceglie Buddha, eh Caro Buddha Gli devo fare la fatality o la friendship? Ah, la friendship Aspetta Tricche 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 Giù giù Quadrato Tricche Giù giù Quadrato Chi è? Era più bella quella di Joker però Di torta Aia Baracca vinto In amicizia Anche se magari qualche cosa di più dell'amicizia Seleziona nuovo combattente